Sapete come si dice a Napoli? Zitta chi sa poiuca. Buonasera ragazzi, bentornati su Calcio Espresso e sono passate credo un'ora e mezza, 2 ore dalla fine della partita che ci vede vittoriosi in terra sarda per 1-0 ed è una partita, è una vittoria importantissima per l'economia della classifica, sia per l'economia nostra ma anche per le altre squadre. Adesso ci arriviamo. Nel frattempo io ho iniziato il video dicendo zitta e chi sa poiuca, che per chi è napoletano conosce il proverbio, conosce anche il significato. Per chi non è napoletano, ve lo spiego in parole spicciole. Non parlate perché non parlate perché siete a conoscenza del gioco, del trucco che sta dietro al gioco, quindi l'altro deve scoprire, deve scervellarsi, deve capire, questo vuol dire zitta e chi sa poiuca, ok? Quindi sì, noi facciamo tutto sotto, piano, concio. Ragazzi, mi raccomando, anche un'altra cosa importante per far girare l'algoritmo: iscrivetevi al canale, mettete il like, cliccate lì sulla campanella che a noi ci fa tanto piacere. Ovviamente, se vi piacciono i nostri video, seguiteci su tutti i canali social. Abbiamo un canale Telegram dove verrete avvisati quando usciranno i video, quando faremo le live, e vi rimando, a proposito di live, all'appuntamento lunedì alle 18 alla live al caffè del lunedì, in cui parleremo e analizzeremo della partita del Napoli in maniera un po' più ampia e anche delle altre partite del campionato. Dicevo ragazzi, questa partita qui è importantissima, è stata importantissima questa vittoria, è stata molto importante perché ci dà la possibilità di staccare il Milan e avvicinarci all'Inter. Ma non tanto per avvicinarci perché, ragazzi, lo scudetto, no, mettiamo pressione ed è una cosa importantissima perché noi adesso abbiamo fatto il nostro, ci siamo seduti sulla seggiolella, sul divano, sulla poltrona, su dove volete voi, dobbiamo solo attendere, rilassarci e attendere e vedere le altre partite. Questo dobbiamo fare, aspettare che arrivano gli altri risultati. La partita, ragazzi, è stata una partita bruttina? Sì, abbastanza bruttina, giochicchiata, non tanto bene, sia da parte nostra che da parte loro. Loro sono stati, diciamo, limitati dalla qualità comunque dei giocatori che abbiamo noi. Il ritorno di Kevin De Bruyne e McTominay titolari dal primo minuto, il ritorno del doppio play Lobotka-Gilmour. Si vede, ragazzi, Lobotka che deve recuperare lo stato di forma dopo quanto è? 3 settimane che sta fuori, deve recuperare la forma. L'ho visto, è quello là che ho visto più in difficoltà. Gilmour il primo tempo diciamo ha sbagliato un po' di passaggi elementari, un po' di errori tecnici proprio basilari, però ragazzi noi la sblocchiamo subito. Ormai è una prassi la mentalità di Conte, la mentalità della squadra che è mentalizzata nell'aggressione iniziale, nel voler dominare la partita dai primi minuti. Nelle 4 vittorie consecutive che abbiamo fatto, tutte e 4 le vittorie nascono da un primo gol nei primi 7 minuti. Non mi ricordo, se non sbaglio, contro il Torino abbiamo segnato al 7° minuto, tutte le altre partite primo, secondo, terzo minuto. E in questa partita qua contro il Cagliari, in una mischia in area di rigore da un calcio d'angolo, McTominay c'è sta Sem bis là, è come se avesse la calamita al posto dei piedi, il pallone arriva là e lui la mette dentro. La sblocchiamo, perfetto. Gestiamo il primo tempo, gestiamo tranquillamente il possesso palla, il Cagliari è sterile e non fa poco il Cagliari, anche perché finisce all'attivo con la statistica con 0 ragazzi, 0 tiri in porta verso Milinkovic-Savic. Noi creiamo non tanto, abbiamo delle occasioni che potremmo approfittare, potremmo concretizzare un po' di più, ma non approfittiamo. Il tiro di Politano, De Bruyne un po' di volte, stesso McTominay,
Højlund fa un lavoro clamoroso contro un avversario scorbutico che è Jeremina, fa un lavoro clamoroso. A me Højlund mi sta facendo impazzire, veramente. Fa un lavoro di punta, di reparto a sé, fa salire la squadra, tiene palla, smista, tanta roba, veramente Højlund è cresciuto tantissimo a dismisura. E vi dicevo, ragazzi, l'unica pecca che noi abbiamo è quella di non riuscire a chiudere queste partite. E purtroppo per i tifosi napoletani, per noi, per me, è un colpo, perché dobbiamo stare sempre là col Patemadano. Infatti io ho già una stanza pronta in cardiologia del Cardarelli, che mi aspettano eventualmente che succede qualcosa, già sanno e per stu fatto e ca. Quindi purtroppo abbiamo questa pecca, non riusciamo a concretizzare le occasioni, anche se sono poche, ma non le riusciamo a concretizzare e chiudere soprattutto la partita. Dobbiamo arrivare sempre al 90esimo e oltre col Patema di dire cazzarola, adesso mo ci fanno il pareggio, oppure ci prendono da dietro. Ok, quello. E infatti, ragazzi, al 90esimo del secondo, cioè nel secondo tempo, a fine secondo tempo, fine partita, Spinazzola fortunatamente nell'area piccola riesce a calciare via quel pallone pericolosissimo, che era stato messo in mezzo proprio da Jeremina. Lui anticipa l'attaccante del Cagliari e spazza via quella palla per evitare guai peggiori. Grande Spina. Il secondo tempo, ragazzi, c'è la girandola di cambi, entra Alisson che dà un po' più di imprevedibilità, esce Lobotka che deve recuperare lo stato di forma, come dicevo anche prima. Entra Juan Jesus, entra Spina al posto di Gutierrez, facciamo questa girandola di cambi. Entra Anghissà e devo dire ha fatto un 20 minuti di buon calcio Anghissà, di contenimento, ritmo basso, ma comunque è andato abbastanza bene. La partita la portiamo fortunatamente al termine, ci portiamo questo 1-0 a casa e ci portiamo questi 3 punti che, dicevo, ragazzi, ci portano a mettere pressione all'Inter e pressione al Milan. Iniziamo con ordine. Il Milan ci mettiamo a +2 e ne mettiamo pressione, perché così è invischiata nella lotta Champions. Il Milan domani gioca col Torino, non è una partita facile, e ci mettiamo a +2 e ci prendiamo il secondo posto. Quindi attenzione, che noi ci uniamo, tu Milan, viratello tu con Como Juventus. E la prossima partita c'è lo scontro diretto Napoli-Milan, quindi è stata importantissima questa vittoria anche per questo, per non perdere l'aggancio con i rossoneri. Con l'Inter invece il discorso è un po' leggermente differente, perché l'Inter resta, per quanto mi riguarda, lì ed è padrona di se stessa, ma intanto tu ti metti a -6 e ha 3 partite l'Inter difficili sulla carta, e la prima è quella di domenica contro la Fiorentina, e a -6 la pressione la inizi a mettere. Poi, che tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare, quindi colmare quei 6 punti ad oggi e con una partita in meno sono enormi. Però noi, ripeto, quello che dovevamo fare l'abbiamo fatto, ci mettiamo sulla sedia e aspettiamo quello che le altre squadre dovranno fare. E l'Inter dovrà andare a giocare a Firenze, e poi avrà il Como e avrà la Roma. Quindi diciamo che dopo queste 3 partite si capiranno un po' di cose nella classifica della Serie A. E lo dice anche Conte nell'intervista post partita. Conte dice: noi guardiamo a chi sta avanti a noi, anche sempre guardando anche un po' dietro, perché basta un niente, basta una partita sbagliata e ci ritroviamo nuovamente le squadre che stanno dietro col fiato sul collo. Ma intanto noi siamo proiettati verso in avanti. E lui dice: noi facciamo il nostro, mettiamo pressione, poi noi giocheremo partita dopo partita e tanto di guadagnato, e faremo il nostro cammino e raccoglieremo ciò che abbiamo seminato per le nostre forze. Però intanto Conte dice: noi mettiamo pressione, poi quello che viene. Quindi, ragazzi, non ci resta che aspettare, come dicevo. Aspettiamo quello che succederà
domenica e poi tiriamo le somme. E intanto noi, ripeto, il nostro l'abbiamo fatto, ci mettiamo sulla seggiolella e aspettiamo. Ci mangiamo un bello ragù a domenica, una bella genovese, non so che cosa volete mangiare, che preparerete domenica. E domenica sera poi ci mettiamo a vedere Inter, anzi Fiorentina, Inter. Vediamo cosa succede. E ci vedremo, ragazzi, lunedì. E ne parleremo tutti quanti insieme lunedì. Mi raccomando, non mancate. Forza Napoli sempre, mi raccomando.